Musica Si mangia stasera Si mangia stasera Che gli ha portato i tortellini? Io ho portato quello che ha fatto io Poi se non mi piace, gli mangiate lo stesso Quando vorrebbe per sé Spero che non si fai tutto L'hanno messo nel fratto Io sono pronto Guardate che roba Quanto sono carini il mio gruppo simpatico Ci ha fatto La torta di Maria è sempre squisita Grazie Ciao bella Ciao Abbraccio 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 E con tutto il movimento che facciamo Siamo tutti sudati e bagnati A niente A niente E lì è il sacchetto E lì è il sacchetto Allora Ma ci sono Tutti Anivesse O Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Quanto siete carini e il mio gruppo è bello. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.